C'è una banana a terra. Cosa? È vero! Fare scarpe, 5 euro. Bravi! Oh! Il tuo primo raduno da biker, Mettiti il casco e andiamo, direzione Anicre. Oh! Carlo, non ti gira contromano! Stanno tornando indietro i carabinieri perché hanno visto che stanno facendo una cosa che non si può fare. Chiama, solo pensa che sia ancora troppo. Fumo troppa marijuana, oh no. Da questa canzone si può intuire realmente. Allora ragazzi, stiamo aspettando Carlottina che scende. Io il suo casco non so perché l'ha lasciato a casa. Vabbè, sono venuto a prenderla per poi andare di nuovo a casa mia e prendere la sua moto. Ed oggi Carlottina parteciperà anche al suo primo raduno. Ok. Perché continua a bussare non stop? Ragazzi, quando le ragazze dicono 1 minuto e scendo, non le ascoltate, di solito è sempre una menzogna la loro. Più o meno 1 minuto varia tra il 10 minuti e il quarto d'ora. 5 minuti ragazzi, potete anche andare a fare quello che dovete fare e tornate direttamente tra 20 minuti. Quando dice 10 minuti e scendo, spaventatevi perché c'è da attendere almeno una cinquantina di minuti. Tranquillo. Che palle, palombello. La signora sta aspettando lei, vedi come si fa? Amore, impara. Eccola. Salita al primo colpo, però stavi nel panico, si è visto dalla faccia, mo. Sono salita troppo spedita. Sì, ma sei seduta giusta, devi avere il controllo, ce l'avevi, perché ti impanichi? Mettiti il casco e andiamo, direzione Anicre. Il tuo primo raduno da biker, Sei emozionata? C'hai anche la visiera nuova. Parla con me. Va bene, ciao. Vabbè ragazzi, mi ha interrotto, ma in poche parole mi ha detto che ha un po' d'ansia perché di fondo è la sua prima volta che fa un tratto così lungo. Sarà un viaggio abbastanza lungo e lento, più che altro. Vabbè, e se di solito ci metto 3 minuti contati ad arrivare all'Anicre, oggi ci vorrà una mezz'oretta abbondante. Questo è un salame di coglioni. Eh sì, se la media è 40 ci vorrà una bella mezz'oretta abbondante. Signorina, di qua, non vedi, sono fermi a fare il gas. Metto 10 euro, ne mettiamo un po' a te e un po' a me. Che dici? C'è una banana a terra. Cosa? È vero? La vogliamo prendere e la regaliamo a qualcuno mentre siamo in moto? Ciao, mi fermo e ti regalo una banana. Voglio capire tutta l'ansia che hai, però non fa la sciocca e guarda davanti se parli con me. Ehi, Geronimi, vai piano, la curva è stretta! Te l'ho detto pure, vai piano e tu acceleri come se niente fosse. Ma in curva non puoi andare così veloce, in una curva così, non le mantiene le curve a 80 questa cosa da sola. Perché devi scivolare a scema e incosciente? Pago entrambi. Buona giornata. Mia mamma sta sciacquando le palle e poi vanno impanate. Sorridi telecamera, camera, mando un bacio a chi mi odia ed uno a chi mi ama. Ce l'ha fatta. In dolce compagnia. Sì, ce l'ha fatta finalmente. È stata un'ansia, però ce l'ho fatta. No, dietro mi guardava e faceva e accelera. Vabbè, comunque sono andata a 100. Oh, 100 pure hai preso. Guarda che il prossimo video che uscirà l'abbiamo resa ancora più potente. Forse riusciamo a portarla ai cavalli. Abbiamo fatto uno sparo con MT-07. Non l'ha vista proprio. Il problema che abbiamo messo il reggiseno la prossima. Il reggiseno, ma tu ti stai facendo crescere le tette? Lo so, sto facendo te. Ah, perché così ti posso toccare? Che dici tu, Carlotta non ce le ha, almeno tocco le tue. Si è sciolta finalmente. Perché devi sciogliere? È un poco, wow, mi si va passando la zona. Fermona! Hai visto? Fermona! È intracciato. Sentite un po' per rumore. Non fa rumore.
Basta, vado via, vaffanculo. Ah, che sfigato. Signorina, signorina, attacca la chiacchiera, non la finisce più. Signorina, ehi, signorina, ehi, signorina. Fare scarpe, queste 5 euro. No, ce ne ho 50 a casa, lo sai qual è il problema? No, con queste qua è che se sono tonde se ne scivola e sono completamente bianche, le ho comprate ieri, guarda, sono proprio nuove e se scivola e poi si fa la linea nera mi intossico. Se è vero di me, li ho presi tutti a 170. Oh. Ehi, Non l'avevo mai visto con i miei occhi. Ah, ecco. è la prima volta che viene. Sta a posto. Ancora senza dito. Finché dura. E così è per il touch. Guardala. Comunque è bellissimo, ragazzi, sul lago ci sono dei colori fantastici a quest'ora. Cazzo, amici! Metti la terza! Amo, sta scoppiando il motore, ma non lo senti? C'è la motocicletta che stava andando fuori giri, metti la marcia a salire! Aveva il contagiri, non so se riesco a zoomare, poi con la GoPro ve lo devo far vedere, ma aveva tipo il contagiri che stava andando al manicomio. Che bello quando saluta anche la gente a piedi! Che bello! Questa è la moto, ragazzi, questa è la moto! Amore, però io ti amo tanto, ma qui penso che dobbiamo comprare una moto nuova un pelino più veloce, perché... Ecco, l'impanatura coglionare. Imparate ad impanare le palle. Non deve frenare così in curva. Però sta andando bene. Piano piano, non fa niente, vai, tranquilla. C'è la prima dentro. Vai. Oh. Amo, guarda là, la macchina sta correndo, ma ti sei vista? Piccoli, dovevi girare nella tua corsia. Amo, nella tua corsia, guarda, non sei arrivato. Amo, se stava correndo di più quello ti prendeva in pieno. Ma che cazzo fai? Ma perché fai ste stronzate? Gira nella tua corsia adesso, per piacere. Ferma. Amo, stai già male, vedi? Guarda come stai. Come puoi girare nella tua corsia? Aspetta, vai. Mettiti di qua. Fermati un attimo perché voglio capire. La freccia. Piccoli, per piacere, puoi accendere il cervello. Amo, stai guidando un po' di merda, però ti sei buttato nell'altra corsia e hai rischiato veramente di farti male. Se stava correndo di più, cioè hai fatto un inserimento proprio nell'altra corsia, così come una scema. Ma non ho fatto la curva male, mi sono immessa io male direttamente perché mi volevo mettere direttamente su quella corsia. Ma non ti puoi mettere su quella corsia se stanno correndo, ti uccidi, veramente mi fai mettere paura, amo. Non mi rispondere a cazzo, spero che ragioni, te lo giuro mi sono cacato sotto, amo. Non è una risposta a cazzo, non lo farò più. Vai piano, amo, metti la freccia ad inserirti adesso, perché pure prima ti sei fermata senza la freccia. Segui me adesso per la tangenziale, segui me e guarda avanti, non guardare a me. Mi sta facendo cagare sotto, mi fa perdere gli anni di vita. Ecco qua, questo era uno svincolo brutto, l'hai fatto perfetto, hai visto, lui è rallentato e ti sei inserita. Sono le lichelli le più carine, oh yeah, sono le lichelli le più belline, oh yeah. Ok, queste sono le palle impanate, anzi, la palla. Trotta. Ecco, e adesso le palle vengono fritte.
Vuoi uscire a Ragnano? Ci facciamo 2 curve. Vai piano qua che è stretta. Ricordatelo. Vai, vabbè, non così piano. Non a 20, però nemmeno ad 80. Bravi. Oh, guarda sto stronzo, guarda. Amo, perché sei andato a solo monete? C'è le monete. Women. No, non lo so. Comunque hai visto quello stronzo del coniglio? Ti sei buttato proprio dietro quello stronzo del coniglio. Cioè sei buttato proprio davanti. Chi se non si fermano là, Vabbè, vai indietro, Veloce, veloce, Attenta, mettiti dritta con lo sterzo. Come stai? No, non ti girare contro me. C'hai lo sterzo storto. C'hai lo sterzo storto. Stanno tornando indietro i carabinieri, Carlo, non ti gira contro mano. Stanno tornando indietro i carabinieri perché hanno visto che stanno facendo una cosa che non si può fare. Sono passati ancora un'altra volta quei carabinieri, si stanno proprio ingrippando. Carlotta se ne sta andando proprio, bene, brava. Ma perché mi deve far tenere il pensiero? Che non lo so. Ti sei cagata sotto per i carabinieri! Però perché non mi aspetti? È una brutta rotonda questa. La prima, metti. Bravissima, bravi. Non te la sei fatta spegnere, bravissima. Vai, sto io che sto inserendo insieme a te, ti faccio io da scudo. Vai, seguimi, segui, vai. Seguimi. Attenta qui. Seguimi, vai, vai. Vai. Anche a Napoli che non rispettano lo stop, non rispettano nulla. Se uno sta imparando va nel panico più totale. Cioè non è possibile, veramente vai nel panico più totale. Cioè chi sa guidare, amo, ci sono i fossi qua. Chi sa guidare va nel panico, figurati che non sa guidare. Metti la freccia. Brava. Questo è il nostro piatto di coglioni fritti. Non male queste palle. No? No! Non le vuoi pesare? Anda ancora in giro. Mi devo comprare pure un 120, almeno aggiusto il 300 se no. Che questa soffre. Sta a 200 gradi. No, all'improvviso sotto la crutta l'ho dovuto accelerare perché stava iniziando ad affocare, faceva. Sei stata bravissima, solo là non mi sei piaciuta proprio perché l'hai rischiato veramente tanto. Poi ti faccio vedere dal video come sei uscita e la macchina come stava venendo. Mi hai fatto mettere paura, Ho visto pure la paura nei tuoi occhi, non è questo. Non dicevo questa, dicevo un paio di curve che in generale le ho fatte male. Al Lago Patria, prima di fare quello, cioè mi è venuto il vuoto dello stomaco, che magari era stretta, non me l'aspettavo.